Prepariamo oggi le zambellas, ossia le ciambelline doppie sarde. Ci serviranno 500 g di farina 00, 150 g di zucchero, 100 g di strutto, 3 cucchiai di marsala, 4 uova, la scorza di un limone biologico, mezza bustina di lievito per dolci. Per la finitura utilizzeremo della marmellata di albicocche e dello zucchero a velo. Per il taglio vi consiglio delle formine di questa forma, una leggermente più grande per il fondo e una invece che creerà il foro caratteristico per la parte superiore. Iniziamo. Facciamo fondere subito lo strutto e aggiungiamoci immediatamente la scorza del limone. Questo perché il grasso è un ottimo veicolante di sapori e renderà chiaramente molto più profumato il nostro impasto. Aggiungiamoci quindi i nostri 4 cucchiai di marsala e lasciamo in infusione. In un contenitore abbastanza capiente da ospitare anche i 500 g della farina, andiamo a rompere le nostre 4 uova, quindi aggiungiamo i 150 g di zucchero e montiamo bene con il frullatore finché tutto lo zucchero sarà sciolto per bene. Una volta montato per bene lo zucchero con le uova, andiamo ad aggiungere la farina, i 500 g. Quindi mescoliamo con molta pazienza. Aggiungiamo quindi il nostro composto di strutto, buccia di limone e marsala. Quindi mescoliamo. In ultimo aggiungiamo 2 cucchiaini di lievito, che sono circa mezza bustina. A questo punto copriamo con un panno e lasciamo riposare per 20 minuti. Così 20 minuti di riposo andiamo a stendere sulla spianatoia e realizziamo le nostre forme. Tagliamo con uno spessore di circa 1 cm, dopodiché andiamo a realizzare le nostre forme. Una forma più grande per la parte sottostante e una parte più piccolina con il foro al centro per la parte di su. Mi serve una cosa per tirare giù. E a questo punto andiamo ad infornare a 170 gradi per circa 20 minuti fino a raggiungere una buona doratura. Dopo circa 20 minuti questo è il risultato. Ora li faremo raffreddare leggermente e quindi andremo a farcirli e a rifinirli. Iniziamo quindi la farcitura. Porgiamo di zucchero a velo e questo è il risultato. Buon appetito!